Se prima la croce è colpa di Andrea Oggi, la sono l'intenzione E la gloria Quasi è? Lo stiamo avortando La voce è muca E questa volta No, e la gloria E la gloria Quasi è? Quasi è? Stiamo a vedere E questa volta Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.